E se non fossero loro? E se non fossero loro, i morti? Stanno affacciati a finestre e balconi dentro le case che crediamo nostre. Ci osservano dolerci, inquilini litigiosi e insoddisfatti, smarriti in un labirinto di obiettivi falliti, prigionieri in una inincastrabile ragnatela. Respira, bisbigliano. Raccogli le forze, fuggi. Non lasciare che il braco e le ortiche impiglino il passo. Oltrepassa il cancello dalle punte di lancia. Di là dal muro i fantasmi di carne verso il nulla precipitano, tutti egualmente vestiti del colore della penitenza. Tentare a che serve di fermare la corsa e mendicare un lume che mostri la strada. Dalla paura resi ciechi e sordi dall'egoismo e dalla presunzione. Non odono più lo stormire delle fronde che si inchinano alla tiepida brezza della primavera. Nella risacca dell'onda sul molo solitario d'inverno. La fragranza delle messi che si baciano mosse dal vento non li commuove né cristalli di tramonti riflessi sull'acque ferme del lago. Persuasi d'essere immortali, rimandano il vivere a domani. Fatti vedere, tu che mi spii. Tienimi per mano, non lasciare che io accetti un copione da altri già scritto. Sento la vita scivolarmi addosso come olio su pietra. Ma ecco, varcato al cancello, nell'improbabilità mi tuffo e non annegherò, ne sono certa.